Partita la prima prova del 49esimo palio Mainardo del Tiguglio nelle acque di Capallo. Per quanto riguarda i gozzi in legno da 22 palmi a 4 vogatori più timoniere, è partita dalle acque di Capallo la 63esima edizione del palio Mainardo del Tiguglio. Un'edizione particolare perché arriva 50 anni dopo la nascita del primo gozzi in vetro d'esina e quindi gli organizzatori hanno deciso di mettere in mare le barche originali. Sì, è stato un bel impegno, però devo dire per noi è stato un grande onore riavere qua il palio nella nostra città e poterlo organizzare, e credo che sia andato veramente tutto molto bene, questo ci riempie di soddisfazione. Sesti davanti, Lega Navale Italiana, che quindi con una grande prestazione dall'inizio alla fine, saldamente al comando, la truppa della Bimare consegue la vittoria nelle acque di Capallo. La prima prova va alla Lega Navale di Sesti Levante, equipaggio che ha dominato le ultime edizioni della competizione. Al secondo posto San Michele di Pagana, poi Lega Navale di Lavagna, Lega Navale di Chiavari, i padroni di casa della Lega Navale di Capallo e infine Zoagli. Sì, devo dire che il nostro equipaggio ha avuto anche dei problemi ultimamente di salute, per cui ha avuto un po' di ritardi nell'allenamento, però sono dei ragazzi veramente in gamba, motivati, ci danno tante soddisfazioni, quindi credo che in futuro potremo avere dei piazzamenti migliori. La seconda prova è in programma domenica 25 giugno a Zoagli, poi una domenica di pausa e il 9 luglio a Sesti Levante, il finale con la rievocazione storica il 16 luglio a Chiavari. Il lavoro che è stato fatto duro in questi anni ha comunque portato dei frutti, il Covid non ci ha aiutato, però se quest'anno ricominciamo a essere tutti uniti come dovremmo essere, come nel nostro territorio, in quelle che sono chiamate le sette sorelle, quindi da Portofino a Sesti Levante, sicuramente la manifestazione può tornare a essere, può ancora crescere, quella che è una manifestazione importante per il mare, per il nostro mare. E per me è ovviamente sempre un'emozione, anzi proprio mi commuovo, anche se è difficile capirlo, però tutte le volte che le vedo in mare la commozione sale, è sempre più difficile, però la commozione sale.